Amici di Autodigest, eccola finalmente la 124 Spider, che ripropone un grande successo degli anni 70 e ci assomiglia anche molto. I designer della Fiat hanno fatto un bel lavoro, perché ricordiamo che sotto la gonna e anche sotto il naso questa è una Mazda MX-5. Un'auto stupenda, ed è stupenda anche questa da guidare, soprattutto perché sotto il cofano ha il motore 1.4 turbo Fiat da 140 cavalli. Vedremo anche la Abarth, ne ha 170 in seguito, ma bastano questi per una guida estremamente divertente, piacevole e appagante. Come dicevamo, è una vettura molto divertente, il motore è grintoso e ricorda anche nel rombo quella degli anni 70, che poi ricordiamo era stata presentata nel 66, ma è negli anni 70 che ha avuto grande successo con le varie motorizzazioni. All'inizio anche quella era una 1.4 con 90 cavalli soli, questa ne ha ben 140, quindi grinta e soprattutto un telaio fatto apposta per divertirsi nella guida, uno sterzo pronto, diretto, quanto al massimo si può desiderare, un cambio corto sia negli innesti sia nella leva, una posizione di guida che ricorda le vecchie Spider, con i piedi allungati sotto la plancia e un volante verticale. Insomma, tutto ciò che serve per divertirsi veramente alla guida. E ora, amici di Autodigest, saliamo a bordo della versione Abarth da 170 cavalli con cambio automatico e paddles al volante. E l'Abarth è proprio un'altra cosa, i 170 cavalli sono erogati con maggiore grinta, anche perché col cambio automatico con paddles al volante si può settare in sport e diventa veramente una schioppettata, anche le cambiate con quel rumore di scoppiettio che tanto piace a noi quando guidiamo sportivi in rilascio. Sterzo e sospensioni sono tarate in maniera ancora più specifica e anche i freni sono più potenti, quindi è un'auto ancora più esaltante nella guida. Veramente, veramente una sportiva autentica che può divertire e che, staccando l'SP, va continuamente in sbandata per chi, come dicevamo prima, ama questo modo di guidare. Infine una ruota di servizio, per chi la volesse più elegante e meno sportiva, la Abarth è disponibile in tinta unita senza i cofani nero opaco.